Sì. Ok, allora, salve Fabio, grazie per aver accettato di fare due chiacchiere con me. Allora, a me la curiosità di parlare con Fabio Masi è venuta a Ventotene quando ho visto l'ultima spiaggia. La libreria era chiusa, c'era un numero di telefono e già da fuori si vedeva che era una libreria molto particolare e deve esserlo per stare a Ventotene. Quindi mi è venuta voglia di parlare con il proprietario che ha accettato questa chiacchierata. Quindi Fabio, com'è nata la libreria di Ventotene? Beh, la libreria di Ventotene nasce dopo una lunga esperienza da dipendente. Io nasco a Roma da famiglia ventotenese e dal punto di vista professionale però nasco a Genova nei primi anni 90, era il 92 per la precisione, e praticamente ho fatto tutta la gavetta. Ho iniziato prima come magazziniere per un gruppo di librai genovesi, poi dopo un po' sono stato, come dire, portato al pubblico, ho iniziato quindi a fare il commesso di libreria fino ad arrivare a seguire, a dirigere una libreria di questo gruppo, però con il sogno di aprire prima o poi la mia libreria, in quel di Ventotene, sogno che insieme a mia moglie siamo riusciti a realizzare nel 2002. Mi hanno detto, Fabio, mi hanno detto che all'inizio la libreria era un chiosco, non aveva neanche un locale, me l'ha detto Cristina. Esattamente, all'inizio eravamo all'aperto con un chioschetto di libri, i primi 3 anni sono stati così, un'esperienza che, come dire, ci ha ulteriormente fortificati nell'idea di portare avanti il progetto dei libri a Ventotene, e l'occasione giusta è arrivata 3 anni dopo, quando si è liberato il locale che tu hai visto in Piazza Castello, quindi nella piazza principale dell'isola. Parliamo poi di un'isola di appena 3 chilometri di lunghezza, quindi per chi non la conoscesse è veramente una piccola isola, è uno dei piccoli grandi gioielli che abbiamo nel Mediterraneo, e lì ci siamo trasferiti al chiuso in uno spazio più grande rispetto al chioschetto, dove siamo riusciti a realizzare insieme ad Alessia la libreria dei nostri progetti, dei nostri sogni, nella piazza del paese, cosa che ha fatto tutta la differenza di questo mondo, rendendo la libreria stessa una piazza nella piazza. Allora Fabio, io questa libreria l'ho vista nel modo in cui è stata allestita per questo anno ed è veramente una cosa magnifica. Ce la vuoi descrivere per favore? So che poi il modo in cui la libreria organizzata cambia di volta in volta. Beh, io tengo sempre a precisare che una delle qualità del libraio sia la capacità di saper ascoltare i veri protagonisti della libreria, che sono i lettori, piccoli o grandi che siano. Quindi la libreria uno l'ha imposta inizialmente con un'idea, ma la vera abilità sta nel modificare, nel plasmare quest'idea insieme ai lettori. E quindi a Ventotene, ad esempio, appena entri tu hai visto questa sezione, diciamo, molto impattante, anche perché è all'ingresso del mare, sì. ma quella sezione lì inizialmente era, che adesso è di circa 5 metri lineari di libreria, inizialmente era di appena 1 metro. Ed è arrivata fino ad essere 5 metri, di più non possiamo farne visto le dimensioni del non potete locale. allargare ulteriormente, immagino. Esatto. Questo perché la richiesta di chi frequentava l'isola era molto rivolta ai libri sul mare, e quindi piano piano abbiamo costruito quel catalogo e quella proposta di testi sul mare che tu hai potuto vedere, ma questa cosa è avvenuta negli anni. Non solo, Ugualmente, io ho anche visto una bellissima macchina stampa che Cristina mi ha detto essere ancora funzionante, piena di libri che sono dedicati all'isola, no? Agli esiliati antichi e moderni, e anche a cose particolari che si trovano solo lì. Sì, questo va bene, la macchina tipografica che hai visto è un regalo enorme che ci ha fatto il tipografo, perché poi non ho ancora raccontato che nel 2002 iniziamo l'avventura con la libreria, nel 2008 iniziamo l'avventura come editori specializzati sui testi legati all'isola di Ventotene e di Santo Stefano. Quel dono ce l'ha fatto il tipografo con cui abbiamo iniziato questo percorso editoriale. Nel momento stesso in cui è andato in pensione
ha deciso di regalare a noi e a Ventotene questa macchina tipografica che è di inizio Novecento, che è una pedalina tipografica meravigliosa, e intorno al quale abbiamo costruito quello che è il cuore della libreria, che sono i testi legati a Ventotene e Santo Stefano, non Spero solo che quelli quello che... rimanga e non venga smantellato come di solito fate con il resto. Tra l'altro ci sono tutta una serie di foto storiche, non so dove le avete trovate, se sono vostre, come siete riusciti a procurarvele. Quelle lì tramite amici, tramite uno studio, quello sull'isola che non finisce mai, perché poi alla base di tutto c'è l'amore per i libri e l'amore per l'isola, che siamo riusciti a Questo si riunire. percepisce solo ad entrare, guarda, te lo posso dire da lettrice appassionata. Grazie, grazie davvero, che è quello che veramente vogliamo trasmettere poi. E quindi anche le foto, il materiale fotografico nasce intanto da un incontro d'infanzia. Come dicevo, la mia famiglia è originaria di Ventotene e a Ventotene sono cresciuto insieme a un ragazzo, caso vuole, originario di Ventotene, ma che era nato e cresciuto a Genova, il cui nonno era stato il primo fotografo, possiamo definirlo sistematico e ufficiale dell'isola di Ventotene. Non era un fotografo professionista, era un grande amante della fotografia e avendo sposato una ventotenese, lui ogni volta che tornava con la moglie a Ventotene, immancabilmente scattava tantissime foto. Quindi buona parte dell'archivio che tu hai visto è questo archivio genovese, quindi Genova torna nella storia mia Sì. personale, ma anche nella storia di Ventotene, e grazie a lui abbiamo questo ricco catalogo di foto che vanno dall'epoca del confino fino ai primi anni 70. Un'altra cosa che ho notato è che c'è una ricchissima sezione di libri per ragazzi. Come mai questa scelta? Questo perché, a differenza del mare, eravamo già abbastanza partiti con quest'idea, anche perché mia moglie è una grande appassionata della letteratura per ragazzi. La Anch'io, mi fa cosa ha piacere. trovato subito un grande riscontro e abbiamo anche lì cercato di dare il massimo spazio possibile al reparto ragazzi, e una delle cose più simpatiche e belle per un libraio che avviene in libreria lì a Ventotene, come anche qui a Camogli da cui vi parlo, è il fatto che la libreria, come dicevo prima, diventa una piazza nella piazza dove i bambini preferiscono spesso giocare piuttosto che non nella piazza principale. Allora, Per cui ultima cosa la rispetto strada... all'allestimento, poi passiamo ad altro. Sì. Ho visto tantissime mongolfiere, tantissime vele appese, non c'è uno spazio vuoto ed è un piacere guardare non solo intorno ma anche in alto nella tua libreria. Beh, tutto vuole richiamare quello che è il contesto nel quale siamo, per cui le mongolfiere sono la grande tradizione isolana. L'isola è stata colonizzata a fine Settecento e abbiamo delle testimonianze dei primi dell'Ottocento che parlano dei festeggiamenti della Santa Patrona, che è Santa Candida, con spicco, così viene definita la cosa, con spicco di palloni. E questa tradizione, grazie a Dio, non è andata persa, è tramandata di generazione in generazione. Tutti i ventotenesi sono in grado di costruire quelle che noi chiamiamo mongolfiere, ma in realtà tecnicamente sono delle lanterne, e i ventotenesi si sfidano a chi la fa più bella nel giorno che anticipa la festa di Santa Candida. Quindi il 19 di settembre c'è la gara delle mongolfiere che richiama tantissime persone da tutta Italia. Ne hai mai E, costruito uno, Fabio? sì, ho partecipato, da solo non sarei in grado, però Vabbè, ho da solo partecipato immagino che sia una anche, cosa piuttosto complessa da fare, sì, no? sì, sì, Eh. sì. Infatti. Senti, che tipo di clientela avete? So che la libreria è aperta solo durante l'estate, d'inverno viene aperta su richiesta. Che tipo di clientela avete e che altre iniziative fate oltre alla vendita dei libri? Allora, l'apertura della libreria è ai primi di aprile e termina con i primi di ottobre. Abbiamo cercato di allungare al massimo il periodo dell'apertura della libreria, anche per tenere accesa una luce su un'isola che vive solo d'estate e praticamente muore d'inverno. È diventato un grande villaggio turistico, ahimè. È un gran Quindi, pur peccato non perché l'isola avendo... meriterebbe di vivere tutto l'anno. Sì, sì, pur non avendo una grande ragione economica, noi però, come dire, ci teniamo molto ad allungare al massimo la nostra presenza e lasciamo a disposizione di chi viene durante l'inverno a Ventotene la possibilità di visitare
la libreria chiamandoci, quindi l'apriamo su richiesta come è avvenuto nel tuo caso. Sì. E il tipo di clientela è una clientela un po' particolare perché diciamo che Ventotene è uno dei luoghi ideali dove aprire una libreria, perché è un'isola piccola, perché è un'isola priva diciamo, di vere e proprie discoteche, è un posto dove le persone vengono per riposare, godere delle bellezze naturalistiche e godere anche dei siti archeologici e storici dell'isola, per cui chi decide di venire a Ventotene tendenzialmente decide di fare un tipo di vacanza che ben si abbina e si sposa con l'idea della lettura, dei libri. È un posto di vacanza un po' caro e quindi porta, questa cosa non è che mi faccia di per sé molto piacere, ci Piacere, tengo a però vabbè, è un sottolinearla, fatto, però no? se porta un turismo benestante che quindi, come dicevo prima, è tendenzialmente portato alla lettura e quindi poi un libro è facile che passi per la libreria, chi passa per la libreria lo compri. E poi c'è il pubblico di chi viene con i propri mezzi, quindi con le barche a vela o barche a motore a visitare Ventotene, e quella sezione mare di cui parlavamo prima è diventato un punto di ritrovo. Guarda, una cosa che mi stupisce ancora oggi è sentire chi va per mare che decide di passare a Ventotene anche non solamente per fare la scorta, la cambusa di libri per la propria barca per l'estate, perché trova lì cose che tendenzialmente non riesce a trovare nelle librerie delle grandi città, e questo è un motivo di orgoglio oltre che di piacere, perché insomma Direi. creiamo Non anche solo questo, un Fabio, turismo legato ai libri. quest'anno avete vinto il premio come migliore librerie e librai dell'anno, penso che sia una grande soddisfazione. Sì, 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 grandissima soddisfazione, inaspettata Sicuro inaspettata, dai, forza. beh sì, perché non so, essere definiti la libreria dell'anno è tanto, no? Io È bello ammetto, però, è molto bello, non conosco tutte le librerie ma d'Italia, ne certo. conosco parecchie, però da qui a pensare che venissimo premiati noi è stata una piacevolissima sorpresa, indubbiamente. Allora, adesso lasciamo Ventotene e parliamo delle altre iniziative, perché secondo me sono altrettanto interessanti di quella di Ventotene. Mm. Allora, una libreria a Camogli, un'altra a Genova, una a Milano, e l'ultima arrivata credo che sia quella di Via Panisperna, se ho capito bene. Sì, sì, Di sì, qualcosa, dai. chiudo il discorso Ventotene Sì, grazie, volentieri. raccontando che oltre la libreria facciamo in Ah collaborazione sì, con però è vero. un gruppo di meravigliose ragazze e Loredana Lipperini, e organizziamo il Festival Gita al Faro, e ormai siamo arrivati al 12° anno, e il festival ruota intorno al fatto che in cambio di ospitalità gli scrittori donano a noi e all'isola dei racconti ambientati a Ventotene, e quest'anno da poche settimane abbiamo anche avuto, come dire, l'onore e il privilegio di sapere che uno degli scrittori invitati negli anni, precisamente nel 2016, ha vinto il Nobel della letteratura, quindi abbiamo avuto un Ah, Nobel la della Erno è stata da letteratura voi. esattamente a Ventotene nel Bello, ma 2016, questo non lo sapevo, vedi, mi sono informata ma non a sufficienza. e Anierno ha scritto ha fatto un intervento su Ventotene e sull'importanza anche a livello simbolico che Ventotene ha nel mondo. Dove si può E trovare questo intervento, Fabio? lo si trova nella raccolta noi ogni anno poi pubblichiamo i racconti, che sono quindi il testo della Ernaud è reperibile nel volume del singolo anno, e anche 2016. nella raccolta, esatto, nella raccolta che abbiamo fatto per i 10 anni del Festival Gita al Faro, che raccoglie i primi 10 anni di racconti e legati a Ventotene e al Festival Gita al Faro. Quindi anche nella raccolta lo si trova su internet o lo si trova in libreria richiedendolo, visto che la casa editrice Ultima Spiaggia, così si chiama come la libreria di Ventotene, è distribuita da Messaggerie Libri. Allora, prima di Detto andare alle altre librerie, il nome, Ultima Spiaggia, che veramente è un richiamo eccezionale, almeno nel mio caso ha funzionato benissimo, ma credo che funzioni anche per molti altri lettori. Beh, nasce casualmente, ispirati da un libro che è uscito proprio nelle settimane in cui dovevamo trovare un nome per la nostra avventura ventotenese. Poc'anzi ho raccontato che Alessia è appassionata di letteratura e di libri per ragazzi,
uscì un testo di Margherita Edizioni ad opera di Roberto Innocenti, che è un meraviglioso illustratore, che si intitolava L'ultima spiaggia. Il testo ci piacque talmente tanto che il nome ci sembrò perfetto per chi, come me e Alessia, partiva da Genova per andare a Ventotene, quindi 700 chilometri di Sì. strada e 28 miglia di mare, per aprire la loro prima libreria, una mossa un po' da folli. In più si prestava anche al discorso che dopo che un turista magari ha visitato tutte le spiagge dell'isola, come ultima spiaggia può anche visitare la libreria, e poi perché si prestava anche all'interpretazione di chi trova lì quel libro che sempre ha cercato e non ha mai avuto Non la trova fortuna di mai. trovare, oppure ha trovato quel libro che non pensava neanche di cercare, ma lì a Ventotene, all'ultima spiaggia, gli è caduto l'occhio e ha deciso di acquistarlo e di Sì. iniziare a leggerlo. Vabbè, Quindi moltissime questa cosa, ragioni per chiamarla così e tutte esattamente. bellissime. Allora, andiamo invece alle altre librerie, quindi qualcuna si chiama Ultima Spiaggia, qualcun'altra no. Sì, beh, dopo l'avventura di Ventotene ne abbiamo iniziato un'altra altrettanto significativa e bella per noi, che è quella di Camogli, da cui vi parlo. Nel 2011 frequentavamo molto Camogli perché, anche se differente da Ventotene, ci ricordava in qualche misura la nostra isola. E qui da dove vi parlo in realtà esisteva già una libreria che però purtroppo era fallita. Non ci siamo fatti scoraggiare dalla cosa, abbiamo trovato un feedback positivo dai proprietari del locale, che anzi erano contenti che rimanesse una libreria su Camogli, visto che con la chiusura di quella Camogli rimaneva praticamente priva di una vera libreria. E quindi ci siamo avventurati, il coraggio anche in questo caso non ci è mancato, e visto che aveva portato bene chiamarla Ultima Spiaggia a Ventotene, abbiamo deciso di replicare anche su Camogli lo stesso nome. Le dinamiche delle due librerie sono molto simili, l'offerta è un po' differente, proprio perché bisogna sempre saper ascoltare il territorio e costruire nel tempo le librerie con i lettori. Quindi di uguale c'è il reparto per i bambini, quello della narrativa, ma già la saggistica è un settore qui curato in maniera molto più, come dire, articolata di quanto non avvenga a Ventotene, dove invece l'attenzione è molto legata alla storia di Ventotene e di Santo Stefano, l'isolotto di fronte. C'è anche chiaramente qui una sezione di libri dedicati alla storia locale, che però in questo caso, essendo una storia molto legata al mare, è all'interno del reparto dei libri dedicati al mare. Poi, siccome l'appetito viene mangiando, così si suol dire, ma soprattutto non abbiamo limiti alla nostra follia, con gli ex colleghi della libreria di Genova, che nel frattempo aveva chiuso, quella libreria nella quale per un periodo io ero stato direttore, e che aveva lasciato un vuoto nel centro storico genovese. La chiusura avvenne nel 2013. Un anno dopo abbiamo trovato un locale e abbiamo deciso di presentarci tutti assieme, quindi siamo tutti soci alla pari di questa avventura a cui abbiamo dato nome dell'Amico Ritrovato, che da subito è diventata, ha raccolto il testimone della precedente realtà che aveva chiuso l'anno prima e che è diventata la libreria indipendente di riferimento della città di Genova. Le fortune di questa libreria sono andate al di là dei nostri più, come dire, pensieri positivi, e abbiamo deciso quindi di raddoppiare, aprendo non distante dall'Amico Ritrovato una libreria specializzata per bambini che si chiama l'Amico Immaginario, e dove da padrona la fa Alessia quando non è a Ventotene lì. Giusto. E quindi adesso abbiamo queste due realtà genovesi che sono per l'appunto l'Amico Ritrovato e l'Amico Immaginario. Anche qui nomi bellissimi. E poi c'è quella di Roma, di via Panisperna, che ha una storia altrettanto interessante, se ho letto bene. Sì, sì, in realtà poco prima di Roma È andato a Milano? abbiamo aggiunto un piccolo puzzle a Milano, Eh, avendo un forte legame con Vittorio Graziani, che è un meraviglioso libraio che per anni ha lavorato alla Feltrinelli a Milano. Quando lui ha individuato una libreria che rischiava nuovamente di chiudere, che si chiamava una libreria storica di Milano, 100 Fiori,
abbiamo con lui deciso di rilevarla insieme ad altri soci, quindi abbiamo portato avanti il progetto 100 Fiori, diciamo così, insieme ai soci milanesi e a Masud, di cui adesso a breve vi parlerò, abbiamo Sì, poi ci devi dire aperto una qualcosa di libreria. Masud perché è una storia molto interessante. Masud era il mio libraio Di quando io da fiducia, se non ragazzo. sbaglio. Esatto, esattamente. Lui appena ventenne, io 15-16enne, l'ho incontrato, lui lavorava a Rinascita a Roma, alla libreria Di dov'è Masud? Perché non sono riuscita a Masud è capire. iraniano, Masud Ah, è iraniano, iraniano, ecco. era venuto via dall'Iran giovanissimo, Eh, aveva completato gli studi a Roma e completato il liceo aveva trovato lavoro in libreria da Rinascita e subito è nato un grande feeling fra me e lui. Posso dire che non c'è stato libro che io abbia letto che non mi sia stato consigliato da Masud nel periodo in cui ho continuato a vivere a Roma, poi però all'età di 22 anni, quindi sono venuto via da Roma e si è interrotto questo rapporto che invece si è riacceso quasi per magia. Dopo 40 anni ci siamo ritrovati casualmente e abbiamo deciso di aprire una libreria assieme, che è la libreria Panisperna, in via Panisperna, in un locale meraviglioso, in un quartiere che era rimasto privo anche lì sì. di librerie, quale Monti. E la libreria è aperta da un anno ed è per me chiaramente che ho iniziato con Masud, perché se poi sono diventato libraio è forse anche perché ispirato dalla figura di questo libraio iraniano, è la chiusura ideale del cerchio. È la chiusura ideale del cerchio. Allora Fabio, progetti per il futuro, perché mi sembri molto dinamico, non credo che ti fermerai qui. Ma io credetemi, non ero affatto convinto che avrei fatto questo tipo di percorso. Aprendo a Ventotene avevo già realizzato il più grande dei miei sogni. Ho scoperto invece strada facendo che sono forse un po' tanto irrequieto, non lo so. Va Forse, bene essere in piedi, forse dai. l'amore per i libri mi Eh, porta sempre avanti e quindi chi lo sa, chi lo vedremo sa. cosa Vedremo cosa succederà. Senti quale Fabio, evento l'ultima sarà. domanda te la voglio fare da lettore, non da libraio. Immagino che tu sia un lettore, no? Perché altrimenti Sì, uno non sì, diventa libraio. C'è sì. qualche libro che ti ha segnato in maniera particolare? Lo so che è una domanda difficile, però a me piace tanto chiederlo e difficilmente se ne parla di questa. Te ne parlo di uno del passato Vai, e di uno che ho del appena terminato di presente, leggere. vai. Quello del passato è legato alla donna che per prima ha vinto il premio Nobel della letteratura, che si chiama Selma Lagerlöf nel Eh, 1917. Il libro si intitola L'imperatore di Portugallia, è un libro che mi ha fatto perdutamente innamorare di questa scrittrice che porto sempre nel cuore. Mentre l'ultimo è Le stelle si spengono all'alba di Richard Vagamese, spero di pronunciarlo correttamente, vabbè, edito dalla Nuova va bene Frontiera, uguale. ed è un libro meraviglioso ambientato in Canada, di uno scrittore pubblicato postumo in Italia, mi domando come sia possibile. Eh. Una specie di Kent Aruf potremmo definirlo, perché Ah, come Kent Aruf fondamentalmente è stato pubblicato dopo la sua morte. eh. Conosco Kent ma non l'altro, quindi sarà un'occasione per scoprirlo. Sì, sì, sono diversi nella Vabbè, però interpretazione della letteratura, ma sono entrambi mhm, straordinari e straordinario. nel leggerli uno rimane veramente molto colpito dallo stile, oltre che dalla profondità del pensiero e della capacità di inventare e raccontare storie. Fabio, è stato un grandissimo piacere parlare con te, abbiamo scoperto tantissime cose interessanti e anche dei libri. Ti auguro il meglio per l'avvenire e magari ci risentiremo più avanti. Molto volentieri. Grazie, grazie. E vi aspetto.